Musica Musica Andiamo su ragazzi Occhio e salgo la macchina Allora Salve Su le mani ragazzi Inizia il movimento Su le mani E questo è il suo perfetto E questo Si viaggia Si viaggia Si baila Si baila Arriva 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 Ok Niente male con l'inizio E niente male Lo rifacciamo Vai E va Espechale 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 Oh Si me viene su No mire Es mi mano Acabado No me ha fatto Es tu Es tu Arriba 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 No me ha fatto No me Он al contrario ancora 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 pochino pochino chica pochino rapido arriva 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 molto bonito questo rio molto bonito chica molto forte adesso rio il miglior di potenza il miglior di tutti 1 2 1 2 3 1 2 2 3 2 3 2 3 3 3 3 2 3 3 3 3 3 3 3 3 4 4 4 5 4 5 5 6 6 7 8 5 5 5 6 6 6 7 7 8 9 9 10 9 10 9 10 10 10 11 11 11 11 12 12 12 12 12 12 12 13 12 12 13 13 15 13 14 15 15 15 16 16 16 16 16 17 17 18 18 19 20